A lume di luna Quando la luna sfavilla nella notturna foschia Con la sua falce tenera e lucente La mia anima aspira a un altro mondo Ammaliata da lontananze infinite Ai boschi, ai monti, alle candide cime Io mi affretto nei sogni come uno spirito infermo Io veglio sul mondo tranquillo E dolcemente piango E respiro la luna Assorbo questo pallido splendore Come un elfo vacillo in una rete di raggi Ascolto il silenzio loquace Mi allontano il tormento del prossimo Mia straniera, la terra con la sua lotta Sono una nube, un alito di brezza